Ciao a tutti ragazzi Voi non sapete nulla di me Ma io so tutto di voi Ma potrete vedere la mia faccia Su porvina sanguinaria corvina demonessa Io sono Jack il Teschio E questo è il mio drone My Life Sono nato nel 2006 Il 3 aprile Nato da una famiglia ricca e potente Nessuno mi accettava Avevo un talento straordinario Nella matematica e nei disegni Ma il mio padre mi picchiava Mi picchiava sempre Mia mamma non faceva altro che si ridare Volevano anche cacciarmi di casa Ma non lo facevano mai Perché avevo un talento così straordinario Che non potevano farlo a meno Un giorno mio padre tornò a piacca Da una festa con i suoi amici E era da me in giornata un fratticcio Che perse la ragione Mi prese per il collo Prese un'accetta E mi racconfigò nella guaggia Poi nell'altra Poi sul vento E poi sulla fronte Sanguinavo moltissimo Dopo uccise mia madre Io non potevo altro che piangere Per quel dolore Quando perso il dolore E le mie figlie sparirono Volevo rimenticare di mia madre Contro mio padre Ma non sapevo come fare Il mio compleanno Venite nel 3 aprile del 2018 Mio padre mi regalò una maschera Una maschera nera Di un teschio tremendo Non lo volevo mai indossare Perché avevo troppo paura Ritornò un altro giorno Sempre a disembre A Natale Mio babbo si ubriaccò troppo Perse un'altra volta la ragione Convincò un coltello nella gola Io lì stavo per morire Presi la macchera Me la misi senza motivo E all'improvviso La mia gola Ritornò normale E anche le figlie Ritornarono normale Tutto ritornò normale Ero di nuovo vivo Uccisi mio padre Con il coltello Che mi aveva ficcato in gola Ero diventato un assassino Cosa potevo fare? La maschera Non era una maschera normale Era maledetta Adesso sono qui A casa mia Naturalmente adesso Ho trovato una sorella Sanguinaria con ruina demonessa Iscrivetevi al suo canale Così potrete vederlo Ma mi raccomando Posso comparire sotto al letto Con ficcami le mie unghie nel vostro cuore Posso fare le vostre paure Se volete potete diventare i miei scagnozzi Potete vedere il mio canale Giacchilteschio Tutto quello che volete Ma iscrivetevi a Corvina Sanguinaria demonessa E Giacchilteschio Questo era il mio Drom My Live E spero bene Che voi potiate E chiate vederlo Come vedete Esiste un'armadio Iscrivetevi al mio canale O a quello di camminare con me E se non lo trovate Comparire sotto il vostro cuore Uscito dall'armadio Posso fare Posso vederli Conosco le vostre paure E adesso Questo era il mio Drom My Live A riederci Ciao Ciao